guardiamo a te che sei maestro e signore chi nato a terra stai ci mostri che l'amore e cingersi il grandiule sapersi incinocchiare ci insegni che amare e servire Settima stazione Gesù cade una seconda volta Ti adoriamo o Cristo e ti benediciamo perché con la tua santa croce hai redento il mondo Cattivo fu l'aiuto di Simone di Cirene e infine se ne sarà certo completamente liberato Gesù è di nuovo solo in mezzo a un popolo senza pietà Da sua madre ha dovuto staccarsi I suoi discepoli sono scappati Quel paio rimasti fedeli sono impotenti tra la grande moltitudine Nessuno lo aiuta La croce grava così pesantemente Ma ancora più intensamente pesa sulla sua anima tutta l'ingratitudine d'attorno Con l'amore più genuino egli ha annunciato loro il regno di Dio Qualcuno di quelli che un giorno ha reso sani o che ha saziato nel deserto È forse lì e ora essi strepitano contro di lui come se fosse il loro più crudele nemico Questo è ciò che lo butta a terra per la seconda volta Ma una grande luce splende nel suo intimo Proprio attraverso quanto essi gli fanno Egli vuole salvarli È così che per la seconda volta Di nuovo Faticosamente Si rialza E prosegue Signore Potessi capire Quanto è grande Soffrire per gli altri Tutti i tuoi dolori Hanno una dolcezza nascosta Perché tu sai Che da essi Proviene benedizione E salvezza Per noi Non posso io essere Altrettanto disponibile Non posso portare per gli altri Quanto mi opprime Offrire le mie preoccupazioni Le mie fatiche I miei dolori In sacrificio al Padre Celeste Insieme alla tua sofferenza redentrice Per tutti coloro Per tutti coloro che mi sono cari Il coniuge I figli I genitori I fratelli Per tutte le necessità Che ci sono nel mondo Per tutto ciò che è grande Puro Santo E che è in pericolo Per i molti Che smarriscono la via Sono nel peccato E si sono perduti Potessi capire profondamente Che la mia sofferenza Può diventare Benedizione Per altri Che essa partecipa Della forza Della tua Sofferenza Redentrice Essa Attira la grazia divina Sugli altri E aiuta Là Dove altrimenti Nulla Può essere D'aiuto Sì Allora Il dolore Sarebbe Veramente Vinto Allora Esso sarebbe Superato Nella sua radice Più profonda E invece Di essere Malcontento Avrei Pur nel bisogno La gioia In cuore Di essere Aiuto di Dio Nell'opera D'amore E di redenzione Signore Ti prego Con tutta L'anima Insegnami A comprendere Ciò Rendi La mia Anima Aperta E generosa Perché capisca Questa verità Indicibilmente Grande E infondile Amore Perché si ponga Anche All'opera Attualizziamo La settima Stazione Pensando Alla caduta In terapia Intensiva La disperazione È figlia Di una solitudine E non c'è come L'idea Di finire In un reparto Di rianimazione Per sentirsi Solo Isolato L'ambiente Asettico Il lampeggiare Dei monitor Il tempo Scandito Solo Dai Bip Bip Delle macchine È un primo Distacco Dal mondo Col terrore Che quella Punteggiatura Sonora Diventi Un suono Continuo D'allarme Per la nostra Debolezza Chiediamo Al Signore Vieni In nostro Aiuto Il dolore Non soffochi Mai In noi La fiducia E la preghiera Vieni In nostro Aiuto La nostra Condotta Non oscuri Lo splendore Del Vangelo Vieni In nostro Aiuto Nella Chiesa Cresca L'amore Vicendevole Vieni In nostro Aiuto La Tua Forza Sostenga Sempre La nostra Fragilità Vieni In nostro Aiuto Signore Che impariamo Signore Da Te Che è più grande E chi più sa Servire Chi si appassa E chi si sa Che si sa E chi è grande È soltanto L'amore Che èeman Che è